Musica Ciao a tutti i fantasmini e benvenuti su questo nuovo video gameplay su Scary Anniversary Edition Mi stavo quasi dimenticando Va bene, dicevo, continuiamo la nostra missioncina Vai, fu tua madre Uccidi, attacca, fu tua Andiamo con Arco Allora, vai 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 Attaccala, attaccala Sembra troppo un vrat È un vrat, però, sai Avete capito cosa intendo Le vrat quelle lì Le winters Grande Grandissimo Cos'è, un vischio? Un muschio Se era un vischio, Geserghino ti chiedeva un bacino Dov'è nel Geserghino, tra l'altro Ah, eccolo là Va bene Qua è sicuramente placenta, lì placenta È fasce di fuoco fatto, eccetera, eccetera Cos'è sta roba? Perfietto, perfiettoso Qua cosa c'è? Niente Bara Veste logore Cosa ci poteva essere Se non veste logore In una bar Ok Ok Chi ha perdito che il tuo potere sarebbe stato la tua rovina Che mi avrebbe solo rafforzato? Eh, no Non me l'avevi detto Sei uno stronzo, potevi dirmelo Va bene, va bene Ok, dov'è? Il... Carne di pietra Ah, carne di pietra, tra l'altro È vero Fiammi, furia Vostra gelita Vai, dagli una capocchiata in faccia Grande Bene La vantaggio è rapido Non c'è vuoi di farmi tutto da capo Urna Urna Chi è sta mano? Gisargo, levati delle palle, porca puttana Gisargo, levati dei coglioni Non mi fare di musare l'urlo, eh Ragazzi mi fate passare perché adesso mi comincio di... Ah Ah, che cazzo Accordiamoci Non possiamo fermarci proprio ora Dove era? Era dietro di me Morta Qualcosa l'ha afferrata alle spalle Non ha potuto fare nulla Hai ragione È tutta colpa Pensi che dovremmo tornare indietro? Non credo che tornare indietro sia una buona idea Eh, direi Tornare indietro sarebbe la fine per tutti Procediamo Vedrete che ce la fare sarà Coraggio Avanti Possiamo farcela Andiamo Andiamo Forza andiamo, andiamo Oddio Tutto sto codendo Ma non volevo codere E cado sempre, che cazzo La spada frasciuga a vigore Questa me la tengo per collezione Per collezione Vieni, affronta Cazzo, non è questo qua il tipo con la maschera Secondo me sì, porca puttana Questi sono forti Forte Desargo, tiriamoci per mano Ah, perché qua Ho paura Ho molta paura Scusa Mi sta codendo qua Va bene Motora Facciamo attenzione qua Eh Desargo non ci passare sopra Come al tuo solito Comando Facciamo attenzione Facciamo un piccolo sabattacchio rapido Comunque ragazzi C'è poco da fare Skyrim è immortale Immortale Bellissimo Bellissimo Cazzo Cazzo E adesso vi mando il mio amico Eh Fantasma eterno Vai Fagli il culo Amico E adesso vi mando il mio amico Glacchino Ormai che ce se desargo dietro Perfai morti ? ma cazzo non lo vedi è là si sta facendo cucù con la testa non lo vedi uh wow questa anche per collezione uno invita tra i morti la tappanculo dove è la spada maledetta vai eh dai eh dai eh oh tu stai lì tranquillo eh non ti preoccupare oh bella macracchiata qua in faccia bella mazzurata no male vaffanculo vaffanculo ok chi sei tu? trolla bel trollone urna perfetto quanto cazzo mi piace sto gioco capolavoro capolavoro ve l'ho detto che mi piace ok bene sabattaggio rapidino e andiamo nelle tribune l'abirittia vediamo un po' che cosa c'è ah è vero che posso trasformare un po' mannaro mi ero completamente di mandagada da mandagada ok allora un po' se riusciamo arco no l'arco volevo scusa io ah è questo l'arco quello che sono ahia ok vai vai così daia daia ectoplasma questa ce l'ho già non mi serve più stai la oi bucaz ecco su qua cabana maledetto qui non c'è niente qua uh che bella questa corazza mi è sempre un casino tra l'altro ragazzi non so se avete visto il gameplay se il gameplay il video unboxing di dovakin andate a vedere perché è spettacolare e ha questa corazza qua non proprio così però è simile si si è più o meno uguale no ha del pelicciotto qua però vabbè andate a vedere andate a vedere è bellissimo intanto ok ah è vero uno scudo uno scudo mi farebbe comodo adesso anche se non so se ce l'avevo già lo scudo lo sapeva far comodo uno scudo potevano aggiungere un potere evocativo dello scudo anche si chiaro lo sapevo io allora extra un gotto di ferro allora facciamo così votiamolo che non ci vuole dipendere pure sta cazzo di no via sta cesta maledetta ok prendiamo tutto anche del vino pazienza ci faccio una una bevuta io e gesarghino eh se pareva ah qua c'è una cazzo di cosa quindi facciamo così no ho sbagliato devo fare si dovevo usare quello del gel in realtà per annullare l'effetto però pazienza qua vorremmo gesargo vieni qua vieni gesargo allora arco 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 allora prima di tutto alterazione magia di alterazione no illusione attimazione ok poi mi serve l'arco aspetta poi è finito lì l'amico ah che cazzo è morto? no ancora vivo yeah ora è morto ciupa cabana maledetta bene qui cosa c'è? qua non si vede una cippa di minchia oh cazzo fa culo diglielo se fai di meglio diglielo fa culo maledetta c'è niente qua non c'è niente c'è un cazzo qua c'è un cazzo qua c'è un cazzo perfetto perfetto qua urna vediamo se c'è un cazzo qua se c'è un cazzo qua oh bravo oh bravo facciamo pure del denaro che cazzo se faceva del denaro un fantasma buh vabbè qua lo muovo va media vediamo un po' se riusciamo ad aprirla vabbacocco oh scassinare ho visto un bel scudo ad ebano che non è male è davvero molto bello lo prendo per collezione antico spadone nord affilato dell'ustione prendiamolo ma non ci serve sta roba solo per collezione però ci potrebbe far pensare che il fuoco aiuta forse uh c'è pure un urlo cazzo cazzo questo è potente questo è potente eeeh biglia armi fiamma fiamme mi piace aia puttana disegni si è stato disarmato bastardo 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 vieni vieni che non ti avvicinano di cesargo vieni cazzo cesargo scusa dagli un colpetto mani curative scusami amico mio è come se mi fossi appena svegliato eh però dattina svegliata perché qua non possiamo dormire cesarghino che bellino mortacci sua mortacci sua un po' un po' che urlo abbiamo di da parola tempo rallenta tempo perché è così bassa la musica perché è così bassa la musica ah proprio l'ho messa io bassa che così che si sovrapponesse a tutto quanto ok ai due ti amo bacio che idiota che sono c'è li curo pure quanto sono coglione No Vai Fatti valere amico Attacca me Attacca me Aspettare esitando Sbagliamo Mi serve uno scudo Oggetti Armi Vestiario Allora Oggetti Pozioni Resistenza al gelo No meglio Una curetta Forma veloce Anche se mi chiede È meglio non usarla Il sole Lo so Lo so Restare lì e morire Insieme a lei Si rifiutava di attaccare Così Non avevamo altra scelta Sono d'accordo Restiamo uniti Mi fa morire Quando muro Vabbè Ok Cazzo Guardatelo lì Minchia Qui sarà dura Sargo Facciamo attenzione Qui sarà dura Perché mi devo avvicinare Cazzo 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 Devo fare Cazzo Devo fare Trovo il bastone Eh Il bastone È lì Cazzo Devo fare Forse Devo salire Sopra Ma l'acco affascinato Fatti in giro Va L'acco affascinato Ah ok Devo liberarlo Per prendere Il Il fuoco Come si chiama Il bastone Cazzo Magia Distruzione Traffanculo Vai Mani curativa Non mani curative Via Via Piccatoia Allora Oggetti Armi Vastone La fiamma Vastone Elettrici Io un po' Senza Allora Aspetta un attimo Devo fare una cosa Allora Evocazione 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 Poi Fiamma elementare Magia No magia Oggetti Pozioni Questi Magica Resistenza La magia Resistenza La magia Resistenza Tardo Non c'ho più Un cazzo Adesso Magia Magia Allora Allora Fiamma elementare Oggetti Immunzioni Amm C'è Un cazzo Cazzo Un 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 cazzo Dov'è? Dov'è il Gesargo? No, mi ha ammazzato il Gesargo Ah, se è qua, mi sono preso un colpo Sardine di merda Perché non mi cresce l'h? Ah, G è vero, avevo quell'equilibrium Ok, Equilibrium Magia, Equilibria, Alterazione Ok, facciamo così Oggetti, Pozioni, Cura Ok Ora, Evoca, Fantasma Eterno Ma perché la... Faccia la calendula Oggetti, Armi Morsaggerate, Pozioni delle Fiamme Ma dove scappo quel... Il mandrillo Dai, dagliele, dagliele, dagliele Non attacco perché sennò... Andiamo, Gesargo Devo aiutare... Dai, sta per morire Daglie, daglie Morto Grande, Fantasma Eterno, grande Oh, eccolo qui Bastano di Magnus E la maschera 100% di magica Perfetto Perfetto Era quello che volevo Bestiario Perfetto Ce l'abbiamo fatta, cazzo, ragazzi Ce l'abbiamo fatta Complimenti a tutte e due Bravi Complimenti Siete una squadra Spettacolare Ok, adesso andiamo Ah, ragazzi Ce l'abbiamo fatta Meno male Meno male Con un po' di ansietta Perché ho sempre paura Che Gesargo mi molla Soprattutto quando manca poco E devo ricominciare più quanto la capo Perché non voglio che muoia Ok, devo salire sopra Presumo Quindi saliamo di qua Sennò poi uso Chiaroveggenza Se non so dove cazzo andare Sì, ma penso Ah, sì, sì Forse Ce l'abbiamo fatta Sabattaggio Sabattaggio rapido Ok E ce l'abbiamo fatta Cos'è? Ah Pietra Riprisa come dentro La magica Deve essere una roba Del DCC Del Del Creation Club Mi dispiace Mi dispiace tanto È il vasto l'unico Non avevo scelto Era l'unico modo Per assicurarmi Che quel vostro Non potesse più fuggire Prometto Che non accadrà mai più Niente del genere Sigillerò questo posto Quindi praticamente Gli ha buttato Un sortileggio A quei due Penso Che l'abbiano E lo tenevano bloccato Eh, Savos Savos Le porto Bene Urna Bene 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 Qua Cazzo Eccoti qua Andiamo Cazzo Ancano Non hai perso E storm Ancano aveva ragione Ah, è storm Rappresenti un pericolo Temo che ora dovrò Prenderti il bastone Ancano vuole che sia tenuto Al sicuro Vuole anche la tua morte Ah, ah Niente di personale Ah sì Non ho niente contro di te Se ti rivi del cazzo Farò finta di niente Temo di sì invece Non dovevi venire qui Non dovevi venire qua Intanto morirei come un cane Se non sei alto Eh, lo dà E' traspettino Oh, vaffanculo Sei morto come un Decelebrato Minchione Anzi, questo te la rubo pure, va Ah Che cosa credeva Ci sargo questo Che ci faceva il culo Ma va, vaffanco Va Ma va, vaffanco Ovviamente, va Vaffanco C'è una leva qua No Semplicemente si sale di qua Mi chiedo Allora, come cazzo si è entrato Ah, forse è entrato E poi ha chiuso Vabbè Bene Ah Ce l'abbiamo fatta ragazzi Finalmente Finalmente ce l'abbiamo fatta Che dire Io vi ringrazio per aver visto questo video Grazie, grazie, grazie Noi ci vediamo Un prossimo video Ricordatevi che c'è ancora L'unboxing Se non l'avete ancora vista Di Dovakin Di Sky Novi mente Eh, potete vedere Che è davvero molto carina Noi ci vediamo Un prossimo gameplay Iscrivetevi Mettete mi piace Che cazzo sta facendo Questo Che cazzo sta facendo Ah, ma c'è un troll Ah, ma c'è un troll Ma c'è Sargo Ma dov'è sto troll Ah Po' vicino Ma va Fa un colo Ma vabbè Comunque Detto questo Stavo dicendo Che Vabbè Prima di tutto Ci allontaniamo un attimo Perché qua Se no Veramente Allora Andiamo qui A Winterhold Va Andiamo un attimo A Winterhold E poi ci salutiamo Tranquilli Ok Allora Vabbè Allora Dicevo Vi ringrazio calorosamente Per avere guardato Questo video Noi ci vediamo In questo video Iscrivetevi al canale Lasciate un mi piace Commentate Perché fa sempre piacere Legere qualcosina E Alla prossima Ciao a tutti Passa All'ato scuro Della forza Iscrivendoti Al canale Di Jack White 28 Ciao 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 Ciao